My love, ma qua ti eri innamorata? Di morto? Ti ricordi 30 anni fa? Si Che bene ti tirava Stava a morire Sei arrivato e io ti dissi la sera prima non ti fai fare capella a pentolino Invece sembrava che avessi fatto una pentola in testa Grazie Quindi ci eravamo già sposati Perché si ride, vedi? Si, erano tutti più rilassati Si, comunque queste fotografie le sono messe in sincronia Io ti ricordi da 21 anni? Io 22 E io 22, si Te eri un po' figlia dei fiori Io si, un po' tipo la Chiara Mi somiglia a questa figliola Questa era la macchina di Piero Nuova vita Cacca Ma non ti ho amato mai così Io prendo te Anna Maria come mia sposa Ho detto da Marti Ho detto da Marti Ho detto da Marti Ho detto da Marti Cantavo, stavo cantando Guardi Che questa cosa Questa cosa che è manca Questa cosa che è manca Ecco A riguardare queste foto Vedo le persone Che mi ricordi e me ne rivedo ora Dopo 30 anni Quando il mio zio e il tuo fratello Certo mi hai dicevo Io posso dire una cosa Un po' questi capelli mi mancano Eh, quelle lunghe Eh, quelle lunghe eh Eh sì Ora, ora, ora che tu mi dirai la che non manca Amore, fermati Sta vicino ed accarezza a me Forse è colpa della musica Ma non ti ho amato mai così A che ti somiglia? Cioè a che ti somiglia? Pietro? Piero